Non farne un dramma e abbraccia la mamma, perché... No! No? Le cose stanno così. Rapunzel non sbaglia, Rapunzel non perdona e il suo cuore è un po' in tempesta. Rapunzel non sbaglia, vai tu sei padrona, corri a portargli questa! Come hai fatto? Questa è la realtà, lui non vuole altro, tagliela e se ne andrà. Lo farò. L'abilità di un ragazzo scaltro, presto ti sbalordirà. Ma Rapunzel non sbaglia, lei crede a questo tipo, lui aspetta, solo te! Madre, aspetta! Se rifletti, non scommetti. Perdi, perdì, con me!